Tieni sulle mani Non fa male Tieni sulle mani Tieni sulle mani Montanti Montanti Mano montanti Ehi! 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 Ok Tieni sulle mani Copriti Tieni sulle mani Uno due veloce Uno due veloce No più vicino Tieni sulle mani Uno due Manuel più veloce rientro Montante sinistro Montante destra Montante destra Montante destra Le gambe qui Milano Ehi! Copriti Copriti Montante Montante Oii! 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 Tieni! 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 Manu ascolta Più veloci diretti Spingilo con i pugni Spingilo con i pugni Ok? Vai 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 così Vai così Spingilo con i pugni Sulle mani Sulle mani Più veloce Quattro Spingilo con i pugni Così Sulle mani però Sulle mani Sulle mani Sulle mani Sulle mani Sulle mani